Il Festival della Strada degli Scrittori si avvia verso la conclusione del suo viaggio in Sicilia, tornando da Agrigento per celebrare il 150enario della nascita di Luigi Pirandello. Primo appuntamento domani alle 20:30 alle FAM, Fabbriche Chiaramontane di Piazza San Francesco, con Empedocle intervista Camilleri. L'iniziativa, condotta dal presidente dell'Associazione della Strada degli Scrittori Felice Cavallaro, prevede la proiezione delle interviste a video realizzata nei mesi scorsi da una delegazione di allievi del liceo classico Empedocle d'Andrea Camilleri, ospiti della sua abitazione romana. Durante la serata sono previste delle esibizioni degli studenti che leggeranno brani e poesie ed eseguiranno alcuni brani musicali. A partire da venerdì 23 giugno il Collegio dei Filippini in via Ateneo ospiterà 3 talk letterari. 2 saranno curati da Gero Miccichè, che durante questa edizione del Festival della Strada degli Scrittori ha consentito di conoscere autori e storie del territorio. Il primo e il 23 sarà la Sicilia in strada, mentre il 26 giugno sarà il turno della Strada del Fantasy. Entrambi si terranno alle 18:30. Domenica 25 alle 19, sempre al Collegio dei Filippini, Vito Catalano, autore e nipote di un altro grande della letteratura, celebrato dal Festival della Strada degli Scrittori, ovvero Leonardo Sciascia, dialogherà con Rosalia Centinaro. Lunedì prossimo, 26 giugno alle 21, il Teatro Pirandello ospiterà invece Enrico Loverso, con un adattamento introspettivo e profondamente filosofico di uno dei romanzi più complessi dello scrittore agrigentino, Uno, Nessuno e 100.000. Martedì 27 le iniziative si sposteranno all'interno dello spazio Temenos di via Pirandello. Alle 21 arriverà l'energia del Sicilian Folk Rock, Dei Malarazza 100%, Terrone. Stesso orario mercoledì 28 giugno per 1, 2, 3 Rintocchi di follia. Piazza teatrale scritta e diretta da Antonella Monreale, dedicata alla figura di Antonietta Portulano, moglie di Luigi Pirandello. Sempre lo spazio Temenos, il prossimo 29 giugno alle 21, ospiterà Io e Pirandello, il monologo di Sebastiano Lo Monaco. Opera questa che racconta il legame tra casualità e vocazione, tra l'attore e la figura del drammaturgo agrigentino. Il 30 giugno, sempre nei locali dello Spazio Temenos, a partire dalle 21, si terrà invece la cerimonia di consegna del premio Strada degli Scrittori, a personalità che si sono distinte nei loro campi e che hanno avuto ovviamente un collegamento con la figura del drammaturgo. Il festival dal 1 luglio si sposterà a Racalmuto, qui nei locali della Fondazione Sciascia fino al 7 luglio si terrà un master di scrittura. Il 6 luglio invece, luoghi della memoria pirandelliana e la Valle dei Templi di Agrigento riceveranno il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, che consegnerà agli attori Toni Servillo e Michele Riondino il premio Pirandello.